E' il disgraziato! 40 kg ha bisogno del supercio di Dio! Desonesto! Stamina io avevo mangiato anche i salati! Mi stanno allanando per giunte, che io con le gente che veramente sembra una sandiccia e gli occhi d'un uomo e i ala, fa' a panza. Sì, un uomo! Calma! Calma! Ehi, non dai ma! Vieni! Ehi, non ci sono! Gli occhi d'un uomo! Ehi, come si stai! Ehi, vieni! e non perdete, sempre a ripetare, sempre a farlo per ogni cosa? si ners rinforzato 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 Scusa la sale! No, no! No! Da rire! Fai! Da rire di Mario! Oh! Non fermate! Oh mio! Oh! Scusa! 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 Ma che è io? Come si fa? Come si fa? Come si fa? Vai! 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 Aaaaaaah! Aaaaaaah! Mario! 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 Scusa! I cantoni! Aaaaaah! Bravo! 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 è un loppo sera mario quando è nostra signore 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 è fuori è fuori buona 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 appaggia buona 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 sei solo sei solo dai mai dai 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 uno uno nuove ai uuuu vengi sei solo cambia tira ai nooo va bene bravo bravo vai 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 sei se muove carai Sì, ampeamco! Allora, Mario! Allora, Mario! Angolo, angolo! Sì, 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 Sì! oh la noto la partita è faccio ora ora All I can see... Mi faccio prestare un rischetto l'alba di ai tuoi! nooo bravissimo almeno la sera oh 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 mettiamo la polizia nooo ragazzi mettiamo un pallone a vedone mettiamo un pallone oh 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 ah oh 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 ok oh non è loco un po' non è loco il tuo tempo non è loco ma che è vai Mario un po' vai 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 dai che tardesce mamma mia a la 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 no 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 4 4 4 4 4 5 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 6 6 7 7 8 8 9 10 10 10 10 10 10 11 11 12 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 13 13 14 14 15 12 13 15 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 16 16 16 16 16 17 18 18 15 15 15 16 16 17 18